Ora in onda la rassegna stampa. Buongiorno Pier Vittorio, a te la linea. Buongiorno Natalia, ben risentita. Allora ti chiedo subito se vedete la condivisione schermo e mi sentite. Sì, tutto ok. Perfetto, e allora oggi iniziamo subito dall'ANSA. Intanto veramente un grandissimo buongiorno a tutte le nostre ascoltatrici, ai nostri ascoltatori, voi che siete sempre dei patrioti innamorati della libertà. Dicevamo, vedete già subito la condivisione dell'ANSA, perché giornali che non sono usciti oggi, 2 maggio 2026, visto comunque la giornata di ieri del 1° maggio, quindi giornalisti delle redazioni che ovviamente poi non hanno potuto scrivere, produrre i loro articoli, però ovviamente noi andremo avanti con gli aggiornamenti di tutte le principali agenzie di stampa e vedremo anche, torneremo indietro un piccolo passo di gambero per vedere alcuni articoli che sono usciti ieri. Poi ieri appunto non c'era stata questa nostra diretta di rassegna stampa per Radio Libertà, quindi riapprofondiremo alcune tematiche. Ma poi sentirete anche le interviste che abbiamo registrato ieri, me e Matteo De Sio, il nostrissimo, instancabile Matteo De Sio, come sapete conduttore lunedì mattina su Radio Libertà per il programma sugli States, Te la ridò io l'America, l'intervista che con lui abbiamo registrato al professor Massimo De Angelis. Vi ricordate, già nostro ospite, giornalista, filosofo, e con lui ci siamo occupati di politicamente corretto, ma soprattutto della propaganda mainstream, progressista, del pensiero unico, delle narrazioni uniche, quelle dominanti, sempre prevalenti, vedendo anche alcuni snodi significativi, ecco, per alcuni passaggi proprio delle ultime settimane, casi di narrazione dominante come su Trump, che vedete qui adesso inquadrato proprio per anche la decisione di rialzare i dazi sulle auto, narrazioni dominanti anche su alcune vicende come per esempio la Beatrice Venezzi, che di fatto è stata bullizzata, ma anche per l'editoria francese, perché da quando Bolloré ha deciso di rilevare alcune testate, guarda caso che erano nell'area progressista, subito la levata di scudi. E poi, sempre per le nostre interviste, ci collegheremo alle 9.05, sempre con Matteo De Sio e con Francesco D'Aiala, giornalista Radio Rai, sapete già nostro ospite, autore del suo secondo romanzo, Villa Solitudo, romanzo ambientato proprio nel periodo tra le 2 guerre mondiali e anche in relazione poi a quel periodo della cosiddetta Finis Austrie, e con lui ovviamente presenteremo questo suo ultimo testo, ma poi ci soffermeremo anche su quelle che sono alcune similitudini tra quel periodo storico, cioè la fine e la dissoluzione di un mondo, come sta avvenendo adesso, che con il secondo mandato di Trump entra in crisi tutto l'ordine globale che avevamo ovviamente visto, e anche purtroppo il riaffiorare, il riemergere dell'antisemitismo. Ovviamente per questo nostro spazio, come lo chiamiamo, di agorà, di democrazia interna, vedremo anche i vostri messaggi, quindi chiamateci sempre, anche mandateci messaggi, quelli a numero WhatsApp, il 340 6709 659, ma chiamateci anche al nostro numero 0292947222, 3 volte 2 finali. Potete scrivere anche i vostri messaggi, quindi proprio sotto la diretta Facebook, sia delle pagine della radio che anche della Lega. Vi ricordo anche da dove potete seguirci, ecco, tutte le nostre coordinate, il canale digitale della Radio DAB, le pagine Facebook della radio e della Lega, il sito internet www.radiolibertà.net, sempre aggiornato, ovviamente anche le app di Radio Libertà, quindi per i sistemi operativi sia iOS che Android, e naturalmente anche dal canale YouTube. Dicevamo, quindi partiamo subito dall'ANSA con questa guerra commerciale, Trump che alza i dazi sulle auto europee al 25%, la risposta dell'Unione Europea è inaccettabile, quindi reagiremo, l'aumento scatterà dalla prossima settimana, il tycoon su Truth, l'Unione Europea non sta rispettando gli accordi e il Parlamento europeo e gli Stati Uniti sono un partner inaffidabile, bisogna mantenere chiarezza e fermezza. Detto ciò, bisogna anche ricordare, a proposito proprio di auto europee, tutto il suicidio quasi programmato, pianificato, che ha condotto, che ha compiuto questa Unione Europea proprio con il Green Deal, e per fortuna una resipiscenza è avvenuta, c'è stato questo tentativo di andato a buon fine di dilazionare il Green Deal anche a proposito dello stop proprio per i motori appunto
con i carburanti fossili. Il concertone di ieri del 1° maggio, vedete Delia che cambia il testo di Bella Ciao, anche qui che è scoppiata la polemica, i sindacati in piazza, Landini a Meloni, basta propaganda, e questo è anche sul clima avvelenato di odio, perché poi alla fine non sono mancati gli scontri e la tensione a Torino, quindi le solite anime belle che incarnano la parte del bene, no? Loro che rappresentano queste forze del bene e poi alla fine, come al solito, scendono in piazza, protestano, manifestano, ma ci sono anche scontri e avvengono queste violenze. Vedete da qui 1° maggio, sindacati in piazza, Landini a Meloni, sì, basta propaganda, ma poi alla fine avvengono ancora questi scontri. E qui ovviamente sono riportate anche le parole di Landini, no? Parole, quelle della Giorgia Meloni, che aveva annunciato anche ovviamente questo decreto, queste misure proprio sul giusto salario. Landini aveva risposto sostenendo che il decreto non dà un euro ai lavoratori perché va a destinare i 960 milioni alle imprese. Questo è il governo che parla di salario giusto e poi non aumenta i salari ai suoi dipendenti. Ecco, vedete le solite polemiche da parte di Landini, che non vuole mai poi riconoscere quelli che sono i meriti, ovviamente i risultati, i successi del governo, dell'esecutivo. Sempre agenzie di stampa, allora vedete da DN Kronos, poi come vi dicevo andremo a vedere anche alcuni articoli di ieri, ma perché sono comunque di approfondimento, quindi non di strettissima immediata attualità. Vedete, Trump finito con l'Iran prenderemo il controllo di Cuba, questo è l'altro grande annuncio e insomma poi l'abbiamo detto anche nell'intervista con il professor De Angelis che sentiremo dopo, effettivamente un secondo mandato di Trump molto più interventista rispetto al primo e già comunque l'aveva fatto capire che prima o poi sarebbe toccato anche a Cuba. Avete visto anche poi la stretta sulle sanzioni. Il presidente sarebbe toccato a Cuba, se non un regime change, quantomeno un ridimensionamento in un'ottica ovviamente poi degli interessi americani nel mondo. Il presidente statunitense: di ritorno dall'Iran faremo sì che una delle nostre grandi unità, forse la portaerei USS Abraham Lincoln, si avvicini, si mantenga a circa 100 metri dalla costa e poi ci diranno molte grazie, noi ci arrendiamo. Ecco qui il segno di questo nuovo interventismo, ovviamente una leadership sempre più rafforzata. Poi avevamo detto che per questo è delusa, no? Anche una base elettorale maga che ovviamente propendeva per invece un isolazionismo più netto, più marcato. Trump e l'Unione Europea invece non rispetta l'accordo commerciale, questo che abbiamo appena letto, dazi al 25% su camion e auto, Bruxelles, ci difenderemo, e poi il nuovo attacco di Trump a Italia e Spagna, per loro va bene se l'Iran ha un'arma nucleare. Quello che si sono dimenticate tutte le anime belle, pacifiste e progressiste in questi mesi, cioè si sono di fatto dimenticati di tutti poi alla fine le contraddizioni in questi negoziati che erano stati già condotti, avviati da Obama, poi Ayatollah, e delle parole rimangiate, rinnegate, delle promesse ovviamente mancate da parte degli Ayatollah, del regime iraniano, perché sempre poi si è visto che sono andati avanti che con questo programma nucleare che rappresenta appunto una minaccia non solo per Israele, per tutto il mondo. E allora, vedete, l'Iran che invece è pronto a discutere di Hormuz, Trump però che boccia la nuova proposta, non basta, il presidente degli Stati Uniti giudica insufficiente l'offerta di Teheran, non sono soddisfatto, e poi anche qui vedete il riferimento a questa Bella Ciao che è stata rimodificata da Delia. A proposito poi dello scontro, dello scenario appunto con l'Iran nel Medio Oriente, io vi stavo anticipando prima, torniamo un attimo indietro, ecco questo piccolo passo di gambero con alcuni articoli che invece erano stati pubblicati ieri, ma proprio perché ci danno l'idea di quello che sta accadendo appunto in Iran, nel Medio Oriente. Questo, come vedete, è il Libero di oggi, io ve lo condivido da qua, ecco, scusatemi, magari da qui lo vedete meglio, e sostanzialmente vedete, intanto il caso Minetti che s'affloscia, questi poi ieri da noi da Radio Libertà dicevamo non sono stati visibili proprio perché non c'è stata la diretta, ecco, e la doppia sfida proprio sul Barile e Mattone. Perché lo recuperiamo? Perché ovviamente andiamo a rivedere quello che era stato scritto ieri da Mario Secchi in riferimento a questa guerra, allo shock poi anche inflazionistico, e quello che ha scritto Dragoni sulla strategia di Trump che adesso sta mettendo alle strette Teheran.
Vedete, Mario Secchi ieri aveva scritto: il governo ha presentato il piano casa e prorogato il taglio delle accise sui carburanti per altri 21 giorni. Sono provvedimenti diversi innescati da un solo scenario: l'economia europea che sta rallentando e l'incertezza che sta aumentando. Da una parte il governo punta su investimenti per la riqualificazione degli immobili e l'housing sociale, dall'altra conferma uno scudo sull'inflazione per contrastare l'ascesa dei costi della mobilità, in particolare il gasolio, che è il carburante che fa muovere le merci. E poi il piano casa varato da Meloni e Salvini, che proprio possiede questo orizzonte pluriennale, è stato accolto bene, senza pregiudizi ideologici, da chi fa impresa, da Confindustria, Lega Coop, e il taglio delle accise è una risposta rapida all'emergenza causata dal doppio shock energetico che si è aperto negli ultimi 4 anni, quindi Ucraina e Medio Oriente, e da strozzature nella catena delle forniture che stanno tracciando nuove rotte e regole del commercio mondiale. Io vi leggo la conclusione, perché la conclusione qui molti magari l'avevano già letto ieri, ecco, questo editoriale anche da Giornalone che, come vedete, oggi fa vedere come tutti questi quotidiani non siano usciti. Io adesso ve lo riaggiorno, qui vedete, no, c'è la striscia nera ieri in riferimento proprio al fatto che ovviamente sono visibili ancora quelli di ieri. Qui vedete la prima pagina di Libero, stavamo leggendo dalla nostra edicola digitale. E allora giustamente Secchi ha fatto notare: ma pensiamo però alla responsabilità anche di altri organismi finanziari, oltre che dell'Unione Europea, che sembra non pervenuta, che non dispone di una sua strategia, di una sua visione. Per esempio, la presidente della BCE, Christine Lagarde, ostenta tranquillità, ma tutto ciò è un buon motivo per preoccuparsi. Avete visto, poi alla fine non è intervenuta per comunque una modifica, ecco, del costo del denaro, una variazione dei tassi. E c'è da preoccuparsi, perché noi siamo in una nuova era dello scontro tra grandi potenze, sono gli Stati Uniti a guidarlo, non noi, nani tecnologici, militari e purtroppo anche politici. Questo è riferimento ovviamente all'Unione Europea. Siamo invece dei giganti burocratici, sappiamo quanto siamo oppressi dalla burocrazia di Bruxelles. L'altro punto sul quale fare pressione è l'introduzione di parametri intelligenti in un patto di stabilità stupido. Servono freni per evitare la spesa pazza, d'accordo, ma non catene che ti immobilizzano in una gabbia aperta mentre arrivano i leoni. La linea è quella tracciata da Giorgetti. Ecco, ve l'ho recuperato proprio per quest'altra riflessione. Capite il dibattito di questi giorni? Giustamente, se c'è stato questo piccolo sforamento, no, il patto ovviamente nel rapporto tra deficit e PIL, ma se il contesto ovviamente internazionale è così problematico e così critico, perché dobbiamo continuare a stare in questa gabbia e non si può tentare un allentamento di quelle regole così stringenti? Maggior ragione che siamo nel pieno di una crisi e già si era visto durante la pandemia che comunque certi parametri erano stati sospesi e c'era stato un intervento netto deciso proprio dall'Unione Europea. La linea, quindi, quella tracciata da Giorgetti, la sfida lanciata dalla Meloni è doppia: si gioca in casa e in trasferta. In questo scenario teso e magmatico servirebbe un'opposizione responsabile, ma il campo largo a una visione ristretta e suicida: tanto peggio, tanto meglio. Non sono un'alternativa di governo, loro rappresentano lo sfascio. E sfascio che appunto poi abbiamo visto anche nelle piazze con tutte queste violenze. Dopo ci ritorniamo. Io volevo aprirvi per esempio anche già la stessa Stampa che lo riporta. Vedete qui l'articolo dalla home page di oggi, di ieri, scusatemi, aggiornato. Vedete idranti e bastoni al corteo del 1° maggio a Torino, scontri degli antagonisti con la polizia. Questo è aggiornato appunto ieri sera. Al termine della manifestazione da Corso Cairoli a Piazza Castello, il gruppo sociale si è staccato dirigendosi verso Ascatasuna. E allora sempre loro protagonisti di queste violenze, loro che dovrebbero rappresentare il bene, e alla fine tutti questi disagi anche per la città. Il corteo appunto era partito da Corso Cairoli, attraversando via Po fino in Piazza Castello, dove poco prima delle 11 erano iniziati gli interventi dal palco. Alla testa del corteo il sindaco Stefano Lorusso ed altri esponenti della giunta cittadina dietro le sigle sindacali e le associazioni. Si è poi unito Maurizio Marrone, probabile sfidante di Lorusso alle prossime amministrative, unico esponente della giunta Cirio poi in piazza. E poi vedete qui anche alcuni commenti, alcune dichiarazioni.
Pensate, no? La stessa Appendino con questa frase sembra quasi minimizzare, ridimensionare quello che era accaduto. Violenze di Torino inaccettabili, ma non bisogna oscurare la grande piazza dei lavoratori. Le violenze avvenute oggi a Torino sono inaccettabili e non hanno nulla a che vedere con lo spirito e le ragioni del corteo. La nostra condanna verso chi sceglie lo scontro e l'aggressione è netta, senza alcuna indulgenza, e la nostra piena solidarietà va agli agenti delle forze dell'ordine coinvolti. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Di nuovo a te la linea, Pier Vittorio. Eccoci. Allora, non vi sentivo più, stavamo appunto commentando poi le dichiarazioni dell'Appendino per la marea umana, scrive lei, dice lei, afferma lei, su il corteo del 1° maggio di ieri, ma non bisogna dimenticare appunto tutte le violenze che invece sono accadute ieri. E stavamo riprendendo anche la parte invece della strategia di Trump per il Medio Oriente, per l'Iran. Come vi dicevo, oggi non sono usciti, non sono stati pubblicati i giornali, però riprendiamo questo articolo, questa riflessione di Fabio Dragoni, una riflessione proprio sulla strategia, all'intervento di Trump, e allora andiamo sul Libero di ieri e effettivamente dovrebbe essere pagina 12, ve lo riapro da qui che così ci impieghiamo meno tempo, ecco qua, vedete, lo prendiamo, andiamo avanti. Poi anche il via libera al piano casa, questo lo stavamo prima appunto anticipando, e allora le radici dell'Occidente, le tentazioni suicide, questo invece è l'articolo di Antonio Socci, invece a proposito della strategia per il Medio Oriente di Trump, ecco qui, come vi dicevo, a pagina 12. Allora, però volevo un attimo tornare indietro anche qui sulla maggioranza che chiede lo stop al patto, visto che con l'editoriale di Secchi ce ne siamo occupati, poi andiamo a prendere l'altra riflessione di Dragoni. Vedete, la maggioranza chiede lo stop al patto. Giorgetti, un paese indebitato non è libero, a proposito di queste gabbie europee, ha approvato la risoluzione del centrodestra per sospendere le regole dell'Unione Europea. Il titolare dell'economia, abbiamo il debito più elevato d'Europa, non si può ignorare la realtà. E purtroppo questo insomma è un dato che ovviamente riguarda però la struttura del debito, quello che si è ereditato in tutti questi anni, poi soprattutto che è cresciuto, che si era già accumulato dalla Prima Repubblica in poi, ma soprattutto questo dato, sapete, ha aumentato ulteriormente per via del deficit che si era creato ovviamente per le scelte dei grillini, quindi il reddito di cittadinanza, il bonus case, situazione che ha ereditato il governo di centrodestra, che però nonostante questo sta destinando 21 miliardi in più per gli italiani tra riduzione del cuneo fiscale e taglio delle accise. Questo poi a pagina 7 di oggi di Libero, infatti lo vediamo. Via libera quindi delle Camere al DFP, scusatemi, abbiamo questo debito più elevato, però il Ministro dell'Economia Giancarlo Giorgetti difende le scelte di serietà e prudenza con cui il governo ha rivisto le stime di crescita.
e garantisce anche sulla condivisione nel centrodestra dopo che la risoluzione di maggioranza viene corretta. In extremis per inserire la richiesta, ecco, e questo puntualizziamolo, la richiesta rivendicata dalla Lega di avviare il percorso che può portare alla sospensione del patto di stabilità. E quindi la giornata del documento di finanza pubblica, DFP, in Parlamento inizia al mattino con il testo della risoluzione dato per chiuso già dalla sera precedente. Impegna il governo a sfruttare la flessibilità del quadro della governance europea e a spingere per una tassa europea sugli extraprofitti. Nessun riferimento esplicito dunque a ipotesi di scostamento. Su quello decide il Parlamento, ribadisce Giorgetti. Per il resto si richiamano gli strumenti previsti dal quadro normativo europeo, puntualizza il Ministro, compresi gli articoli 25 e 26, cioè le clausole di deroga generale nazionale del patto. Poi a metà mattina erano circolate queste voci sul cambiamento del testo e poi invece spunta questa nuova versione con una integrazione. Si impegna il governo a rispettare il percorso di spesa netta, attivando interlocuzioni con l'Unione Europea per riconoscere l'eccezionalità della situazione in vista di una possibile attivazione delle clausole di salvaguardia. In premessa si aggiunge anche un richiamo alla guerra in corso e alla situazione economica caratterizzata da questo rilevante impatto asimmetrico sui costi energetici. Una richiesta che proviene dalla Lega, proprio da Claudio Borghi. Lo dice chiaramente in aula al Senato, sono molto contento che sia stata recepita in modo esplicito questa questione che appunto poneva la Lega. La linea che l'Italia si prepara quindi a sostenere in Europa è quella già ribadita in audizione. È molto difficile da sostenere, quantomeno politicamente, una clausola escape per le spese nella difesa e non per gli aiuti a famiglie e imprese, per l'energia, spiega il Ministro, che mette in chiaro come la situazione del Paese dipenda anche da scelte del passato. Qui capite insomma le aporie, le contraddizioni, per cui quando si è sostenuta questa necessità del riarmo a livello europeo, praticamente si faceva quasi intendere, capire che si sarebbe potuto spendere molto di più rispetto ai precedenti parametri. Adesso che si chiedono aiuti a famiglie e imprese e magari anche dei ritocchi, attivazioni delle clausole di salvaguardia, comunque si chiede di uscire da certi limiti stringenti, rigorosi, come al solito poi da Bruxelles, dall'Unione Europea si dice di no e si chiudono queste porte in faccia alle richieste. Quindi giusto farlo presente, giusto sottolinearlo. Allora, vedete, il ministro Giorgetti, invidio i colleghi francesi e spagnoli che possono contare sul nucleare. Noi vi abbiamo rinunciato. Invidio il collega tedesco che ha spazi fiscali che noi per l'alto debito invece non abbiamo. E poi sulla crescita hanno prevalso prudenza e serietà, spiega Giorgetti. Quanto allo 0,5% di PIL già acquisito per l'Istat, se non succede niente e non si va in recessione, alla fine sul deficit con questo 3,1%, che cosa succede? Che impedisce all'Italia, no, di uscire con un anno di anticipo dalla procedura di infrazione UE. Il ministro ha ribadito quello che ha sostenuto in diverse occasioni di recente, cioè che quel disavanzo è stato appunto causato da un volume anomalo di domande di superbonus. Me ne dispiaccio, ma non me ne faccio un cruccio. E poi, rispondendo alle polemiche dell'opposizione sulla responsabilità di aver firmato il nuovo patto di stabilità ritenuto troppo severo, Giorgetti ha spiegato che col vecchio sarebbe stato peggio. Giorgetti rivendica quindi la fiducia certificata dalle agenzie di rating e grazie a quelle che possiamo poi rendere sostenibile il debito, queste valutazioni positive che appunto ha incassato il governo, e poi abbiamo sempre visto che quando si è trattato di collocare nuovi strumenti del titolo, nuovi buoni del tesoro, queste aste sono state record, quindi l'Italia premiata dagli investitori e dai mercati, riconosciuto quindi dai risparmiatori questa affidabilità di cui appunto ci parla il ministro Giancarlo Giorgetti, e poi le opposizioni però gridano al fallimento della politica economica del governo. Il DFP, questo documento di finanza pubblica, dimostra che invece non è all'altezza l'opposizione, la sinistra, e invece il PD dice che è il DFP che non sarebbe all'altezza. È al capolinea addirittura, sentite, rincara AVS. Il Movimento 5 Stelle che avverte: non vi azzardate a chiedere scostamento per le armi. Ma non sia mai, figuriamoci. A proposito di queste tematiche economiche, visto che, sapete, poi non è nella nostra edicola digitale, qui l'home page invece del Sole 24 Ore, su questi temi, no? Iran che propone il confronto sul nucleare in cambio di allentamento delle sanzioni, Trump che appunto ha alzato i dazi sulle auto UE al 25%, la Commissione che risponde: tuteleremo i nostri
interessi. E qui c'è anche da fare questa precisazione, cioè ovvio che Trump qui sta pensando agli interessi degli americani, agli interessi degli Stati Uniti, e ovviamente questo può coincidere anche poi con sicuramente un contrasto con gli interessi di altri paesi e magari degli stessi partner e alleati europei. Casa, in arrivo un bonus fino a 500 euro per i genitori separati che lasciano l'abitazione, 100.000 nuovi alloggi in 10 anni in Italia, tutte le novità del piano casa, quello che stavamo anticipando. 3 pilastri: recupero di 60.000 abitazioni popolari, housing sociale per alloggi a canone calmierato e investimenti per i privati. Commissario semplificazione, lite invece Giuli Salvini in Consiglio dei Ministri. Anche qui i toni caldi usati dal Sole 24 Ore su quelle che magari sono semplici sfumature e divergenze. E poi benzina, prezzi verso i 2 euro al litro, più cara a Bolzano che al sud, crisi della NATO, i precedenti più gravi, i rischi e le opportunità per l'Europa. E qui ovviamente una disanima di quello che sta accadendo, visto che poi Trump aveva anche minacciato: forse ritiriamo i nostri militari dalle basi americane negli Stati Uniti. E anche la simulazione, qui vedete su diesel e benzina, ecco come cambia lo sconto sulle accise dal 2 maggio, e qui potete vedere anche poi, a causa della differenza di prezzo tra gasolio e benzina, nuovi tagli alle imposte sui carburanti saranno diverse a partire dal 2 maggio. Su questo ci torniamo dopo il break. Natalia, chiedo a te, sono le 8:30, allora ci concediamo questa piccola pausa, torniamo fra pochissimo. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Problemi respiratori, tosse, raffreddore, tosse secca, tosse grassa. Abbiamo il prodotto che ti può aiutare. Bronco Free, la soluzione bevibile alla bava di lumaca, timo, verbena, altea, papavero e marrubio. Un insieme di erbe e di prodotti che aiutano a sciogliere il catarro e a favorirne l'espettorazione in maniera naturale. La tosse è un meccanismo espulsivo naturale che il nostro organismo mette in atto quando all'interno delle nostre vie respiratorie entrano virus, entrano batteri, entrano sostanze che il nostro organismo ritiene dannose. Come fare per calmare la tosse? Bisogna sciogliere il catarro e favorirne l'espettorazione attraverso un mucolitico naturale. La bava di lumaca, infatti, attraverso gli enzimi litici in essa contenuti, aiuta a sciogliere appunto il catarro e aiuta la sua espulsione. Abbiamo un'offerta straordinaria per voi stamattina. Se dite ascolto Radio Libertà e chiamate lo 030 68 40 408, 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro, e se dite ascolto Radio Libertà voi non pagate le spese di trasporto e in più avete uno splendido omaggio. Chiamate adesso 030 68 40 408. Di nuovo a te la linea. Grazie Natalia. E allora, vedo sono le 8:32, dobbiamo accelerare. Anche oggi, in cui, vedete, comunque non sono stati pubblicati i giornali, ma perché sono veramente sempre tantissime le questioni che dobbiamo sviscerare, approfondire, anche quelle con i vostri messaggi. Per esempio ci scrive Dani da Como su questa polemica che è esplosa per le candidature di esponenti, di comunque rappresentanti della comunità islamica proprio per le elezioni comunali di Vigevano, nel Pavese, in Lombardia. Ciao Pier Vittorio, sono 2 o 3 giorni che gira una notizia, spero falsa, che la Lega, appunto, secondo cui, questa notizia, la Lega avrebbe candidato a Vigevano 2 musulmani. Mi sai dire se è una fake news o è la verità? Sarebbe preoccupante e la Lega potrebbe perdere voti e credibilità. Dani da Como. E allora, Anelia, ti rispondiamo, riaprendo questa pagina dell'ANSA. Vedete, 2 candidati islamici con la Lega a Vigevano, il partito che prende le distanze. Vero, quindi questo sconfessamento e rinnegamento. Qui ovviamente poi si apre una questione, perché sono veramente integrati questi rappresentanti della comunità islamica, veramente possono essere una testimonianza di vera integrazione sul territorio, e poi soprattutto
ci si può fidare di questo Islam, cioè è un Islam laico, rispettoso della società, del territorio, delle istituzioni, o sotto sotto poi c'è sempre quella volontà di conquista, di islamizzazione, di sottomissione della politica, della società ad un Islam che è anche e soprattutto politico, che si vuole far politica e quindi essere integralista nel senso poi alla fine di trasformare, assoggettare anche l'ordinamento civile e lo Stato. E questo è il grande problema, la magna question, no, diremmo in latino. Polemiche nella Lega per la candidatura alle elezioni comunali di Vigevano nel Pavese di 2 esponenti islamici, Hossein Ibrahim, portavoce della comunità musulmana in città, e Agar Agag, studentessa di scienze politiche. Una decisione prettamente locale della sezione di Vigevano, come l'ha definita il coordinatore lombardo degli amministratori locali della Lega, Andrea Monti. La posizione del Carroccio sull'Islam, ha sottolineato Monti, è chiara e la scelta territoriale rimane in antitesi rispetto ai nostri valori e alla linea del nostro movimento. Pertanto ne prendiamo le distanze. Sui social Hossein Ibrahim ha spiegato la sua decisione, sottolineando di essersi candidato perché mi sento un vero esempio di integrazione. Lavoro qui da anni, ho cresciuto la mia famiglia rispettando le regole dello Stato e quando ho potuto con altri ho fatto solidarietà e dato una mano a chi è italiano e lo è da generazione. Sulla polemica interna alla Lega ha commentato anche il governatore lombardo Attilio Fontana, evidenziando che sono questioni che riguardano la segreteria del Carroccio. E quindi vedete, cioè da parte di questi esponenti musulmani c'è stata vera integrazione, c'è questa volontà di integrazione, che tipo, ecco, poi di progetto politico, perché l'abbiamo sempre ripetuto, l'abbiamo visto in Europa che in alcuni paesi, vabbè, l'abbiamo gridato ai 420 scandalizzati, Europa che è già diventata Eurabia, e abbiamo detto tutte le profezie, per esempio del romanzo Campo dei Santi, o quello che scriveva Oriana Fallaci, si è realizzato, cioè sostituzione, islamizzazione, assoggettamento proprio all'Islam, sudditanza, la sottomissione. E vedete anche la DN Kronos che l'aveva riportata questa notizia. Lega Bufera a Vigevano, spuntano 2 candidati della comunità musulmana. Io ve lo ragiono perché magari ci sono state altre news, altri commenti sulla vicenda, ma appunto vedete, questa è ancora del 30 aprile. Bufera su questa sezione vigevanese della Lega a far discutere la candidatura nella lista nel Carroccio per Riccardo Ghia, sindaco, di 2 esponenti della comunità musulmana di Vigevano. E vi leggo la parte sulle proteste, le reazioni. Non mancano le polemiche, le prese di distanza. Quella di Andrea Monti, dicevamo, coordinatore lombardo degli amministratori locali leghisti, che ha parlato di una scelta prettamente locale, e poi l'intervento appunto di Attilio Fontana. E sul tema, per chiudere questa panoramica, siccome anche tanti di voi ce l'avevate fatto notare ed eravate rimasti anche sbigottiti, abbastanza scandalizzati, anche il Corriere della Sera, vigevano 2 candidati della Lega in nome di Allah, e poi Salvini che aveva sconfessato, ma poi sul tema vedete i Vannacciani che avevano attaccato. Io allora riprendo con voi invece l'altro tema, proprio quello dell'Iran. Vedo che intanto ci sono arrivati tanti altri messaggi. Marco che ci scrive sì, l'antisemitismo, ma poi allude a quello che è successo. Qui qualcuno ha preso a calci delle suore, una suora. Marco, tu fai riferimento al fatto, poi è stato fatto vedere per esempio anche dal Corriere della Sera di questo video, cioè sostanzialmente proprio dell'aggressione che ha subito una suora in Israele da parte di un colono. E sul tema poi, non so se avete visto, è intervenuto anche Simone Pillon, che giustamente ha fatto notare, ok, questa suora è stata aggredita, ma è stato fermato un 36enne, cioè da questo 36enne israeliano, la polizia israeliana è intervenuta. Quindi la grande differenza qual è? In quel paese chi fa delle violenze ai cristiani viene fermato, verrà sanzionato, verrà punito. Invece negli altri paesi del Medio Oriente, nei paesi islamici, musulmani, com'è la situazione per esempio dei diritti religiosi, dei diritti di culto, di libertà religiosa dei cristiani? Possono praticare il loro culto, possono esprimere questo pluralismo religioso, possono essere liberi appunto di essere cristiani, cattolici, ortodossi, protestanti, quello che volete. No, i loro diritti sono calpestati. Quindi credo che a questo tu ti riferissi. E poi mi sembra che sempre te, Marco, ci hai mandato un altro messaggio sui dipendenti statali fannulloni e che quindi
andrebbero licenziati. Allora io che c'è scritto questo, recupero invece, ve lo stavo anche anticipando prima, invece questo articolo appunto da Libero. Intanto vedete dal governo 21 miliardi in più per gli italiani, qui siamo su, ovviamente Libero di ieri, però il tema ovviamente è ancora attuale perché dopo questa approvazione del documento di finanza, vedete il bilancio del sottosegretario Fazzolari dopo 1287 giorni di attività. Riusciremo a realizzare il programma. E poi 21 miliardi che vi citavo, dal governo 21 miliardi in più per gli italiani verso il record dell'esecutivo, quello più lungo, più stabile, e quindi anche i dati invece dell'Agenzia delle Entrate che sono aggiornati al 2025 e diffusi a marzo 2026, ecco questi dati che hanno segnato un nuovo record nelle somme incassate l'anno scorso in seguito al contrasto all'evasione fiscale. E quindi qui si smentisce la narrazione, la vulgata di una certa sinistra che dice sempre il centrodestra amico degli evasori. No, il centrodestra è amico del contribuente che viene vessato dal fisco, del contribuente, l'abbiamo visto anche con la rottamazione Quinques, che ha contratto un debito, che è stato in difficoltà economica, che non riesce magari a distinguere il proprio debito con l'erario subito e tutto assieme e che chiede semplicemente una boccata di ossigeno. Per esempio sono i 36,2 miliardi di euro, quindi più 8,2% rispetto al 2024, 7,2 dei quali per conto di enti locali, previdenziali e altri. Questi del record non è l'incasso l'anno scorso in seguito al contrasto all'evasione. E dei 29 miliardi incassati direttamente dall'Agenzia delle Entrate, riscossioni più 10,4% sul 2024, 15,9 miliardi sono stati versati direttamente dai contribuenti dopo aver ricevuto un atto della stessa agenzia. Quindi un adempimento, diciamo, sì, sollecitato, ma solerte, comunque poi sollecito. 6,9 miliardi a seguito di una cartella e 3,3 miliardi nell'ambito delle attività di promozione della compliance, cioè appunto della conformità dell'adeguamento normativo. A questi vanno aggiunti gli incassi dovuti dalla rottamazione delle cartelle e pagamenti residui della definizione delle liti pendenti, che ammontano a 2,9 miliardi. Sostanzialmente nel triennio 2023-2025 sono stati recuperati oltre 100 miliardi di euro e c'è da dire che appare in calo, secondo il Tesoro, una riduzione media della propensione all'evasione in tutte le imposte, tranne IMU e accise, del 10,9% rispetto al 2019, che comunque sì, questa propensione resta alta. Secondo le stime della Banca d'Italia, ogni anno circa 100 miliardi di euro vengono sottratti al fisco dagli evasori. Nel 2025 le analisi di rischio e i controlli preventivi hanno assicurato minori spese a carico del bilancio dello Stato per oltre 5 miliardi e 600 milioni di euro. E volevo leggervi anche i dati qui, vedete dell'infografica sul taglio invece del prelievo fiscale, tutto quello che è stato realizzato. Qui vedete le varie voci, gli importi che sono in milioni di euro tra 2025 e 2026, lo stimato per il 2027, quanto è stato ridotto, milioni di euro, quindi qui meno 4.802,5, stiamo parlando appunto cifre che sono miliardi di euro, e ovviamente il grosso della voce per il 2025 4 miliardi 736,8 appunto per quell'anno. E poi quello che vi stavo rileggendo appunto dello stop per lo stop al patto di stabilità. Ma allora andiamo avanti però invece negli aggiornamenti di oggi, delle news che appunto riguardano la nostra giornata, prima di lanciare poi l'intervista su questo tema della narrazione unica dominante, ma anche sulla polarizzazione poi dello scontro politico, perché le violenze ai cortei di ieri del 1° maggio, ma anche poi una certa, io la definirei proprio cattiveria verbale, linguistica, è una violenza anche quella molto preoccupante, agghiacciante, che riguarda non solo poi gli Stati Uniti, quindi oltreoceano, ma che è da noi. A proposito di questo, per esempio, le dichiarazioni della Bindi, la quale veramente è stata shock, no? Ha tenuto questa sparata. Dopo riapriamo anche l'aggiornamento del Tempo su questo, perché ci sono state delle reazioni. La sua sparata complottista su Trump, certi attentati che si realizzano e altri no. Quindi la sinistra italiana sempre più in basso, la Lega che commenta così sui social l'ultima uscita TV di Rosy Bindi, ex ministra dei governi Prodi e D'Alema. Cosa ha detto a Tagadà sulla 7? Ecco, forse probabilmente molti di voi stavano seguendo anche la 7,
detta anche la setta. Poi sentiremo con Massimo De Angelis sentirete cosa abbiamo detto su questa emittente, ma ce lo siamo già ripetuti le altre volte, cioè che ormai veramente sembra che sia un salotto radical chic, radical shock, in cui ce la si canta, ce la si suona, si parla solo delle tematiche che loro vogliono, loro signori della sinistra, e non ci sono ospiti dell'altra parte, non ci sono giornalisti dell'altra area, politici appunto dell'altro schieramento. Insomma, la Bindi, sentite cosa ha detto, poi ecco vi rinquadro l'articolo. Io non capisco perché gli attentati a certi presidenti riescono, gli attentati a certi presidenti sono... Poi si è fermata, si è bloccata, quindi punti di sospensione, puntini, come dire, lo ha detto il popolo MAGA, un punto interrogativo che lo possiamo porre tutti, cioè ha detto della serie, ha fatto intendere il sottotesto di questa affermazione un po' così balbettata, sembrava quasi, ecco, certi attentati riescono e altri invece no, facendo quasi intendere, mi augurerei, no, magari che andassero a buon fine. Già parole che poi a essere tenere possono essere bollate complottiste, tutta la dietrologia, cioè della serie perché questi attentati ci sono, non vanno a buon fine, non vanno in porto, non si realizzano, cosa è successo? Che poi avete visto subito dopo l'attentato la stampa mainstream, chissà per quale motivo, molto banalmente perché l'attentato era un presidente repubblicano, Trump era un certo democratico, la stampa mainstream subito ha iniziato a lanciare dei sospetti, a dire ma sì, forse si sostiene, si sospetta, si ipotizza che possa essere una messa in scena, un complotto. Ma allora sono le 8:45, chiedo a te Natalia, siccome l'intervista proprio su questo tema delle narrazioni uniche con il professor Massimo De Angelis dura credo 15 minuti, allora abbiamo il tempo, vero, per farla sentire da adesso fino al break delle 9 circa. Allora, se sei d'accordo Natalia, lo facciamo sentire, poi ci ritroviamo dopo per commentarla e continuare la rassegna stampa. E allora oggi con noi di Radio Libertà il professor Massimo De Angelis, giornalista, filosofo, già nostro ospite, recentemente autore del testo I nodi dell'Occidente, sovranismo, democrazia, guerra. Professore, grazie per essere di nuovo con noi, è sempre un onore. Grazie a voi, grazie a voi. Grazie professore e grazie al nostrissimo e instancabile Matteo De Sio, come sapete conduttore lunedì mattina per il programma Te la rido io, l'America, proprio sempre qui su Radio Libertà. Grazie Matteo, sempre un onore anche vederti con noi. Grazie a te Pier, Matteo. grazie al nostro ospite. Grazie Un Matteo. piacere. E allora io vengo subito da lei professore perché lei si è occupata tanto nella sua attività di studioso, di analista, anche poi di quelli che sono ovviamente i principali eventi di questa nostra attualità, contemporaneità, si è occupata tanto delle narrazioni dominanti, di quelli che sono i meccanismi anche della propaganda e dei processi attraverso cui poi si conduce questa sorta di pensiero unico. E allora con lei oggi vorremmo affrontare questi 4 snodi che sembrano legati da un medesimo filo conduttore, fil rouge, cioè la capacità proprio di una certa egemonia culturale poi di orientare e polarizzare il dibattito pubblico e definire anche quelli che sono i perimetri di ciò che può essere detto, di ciò che può essere espresso. Per esempio il caso della narrazione dominante, quasi unica, su Trump, perché tanti osservatori sostengono che tutta una parte di questo sistema mediatico occidentale abbia costruito, elaborato una narrazione dominante per cui poi alla fine Donald è il cattivo. E quindi secondo lei attraverso quali meccanismi culturali, comunicativi, ecco, si è creata questa rappresentazione così polarizzata e in che modo poi tutta questa cornice ha influenzato anche l'opinione pubblica degli occidentali su questo secondo mandato di Trump, che però effettivamente sembra molto diverso dal primo. Ma appunto la storia in qualche modo ha un antefatto, e cioè la progressiva trasformazione di un sistema di informazione legato a una logica anche di pluralismo, di differenze di opinioni e appunto al voler informare, a un sistema sempre più omogeneo, sempre più in poche mani e sempre più volto in realtà più che a informare a, tra virgolette, formare o disinformare, nel senso di emanare messaggi sostanzialmente di propaganda.
per fare un esempio, a mio avviso, del tutto chiaro, basta citare quello che è il canale La 7, che è un sistema veramente quasi, diciamo, non vorrei citare paragoni strani, ma insomma, totalitario di propaganda, al punto che, come venne a un certo punto fuori, alcuni partecipanti alle discussioni vengono prima sentiti, per cui io sono d'accordo a parlare male di Meloni piuttosto che di Salvini, oppure magari gli si dice che il programma della trasmissione è cambiato. Quindi questo è l'antefatto. Naturalmente non è un antefatto solo italiano, è un antefatto direi europeo. Questo naturalmente fa sì che poi via via una serie di realtà politiche di attualità vengono del tutto deformate. Basta fare appunto l'esempio della guerra in Iran, che sembra che Trump sia da un lato l'aggressore folle, dall'altro che stia perdendo, che sia umiliato, mentre la realtà è sicuramente assai diversa. Intanto perché appunto l'Iran vuole assolutamente dotarsi di bomba atomica, e questo qui sono decenni che la comunità mondiale dice che non va bene. Poi ha armato e continua ad armare Hezbollah in Libano, e questo qui è una cosa, ha voluto mettere la vicenda di Hezbollah dentro il trattato di pace, quindi sono, diciamo, delle sue emanazioni, però tutto questo qui passa in cavalleria e si dice che in realtà è Israele che vuole sottrarre territorio al Libano. Quindi ecco, già questo esempio è un esempio che dimostra l'assoluta diciamo, unidirezionalità propagandistica dell'informazione, ma naturalmente su tutte le questioni all'ordine del giorno si può vedere la stessa cosa. Esatto, una diversità che affoga nell'uniformità, e Matteo è un caso secondo me esemplare, anche se sì, magari se ne è dibattuto già tanto, ma è quello proprio della direttrice d'orchestra Beatrice Venezzi. Esatto, Pier, perché abbiamo visto come sin dal primo momento, proprio per questa sua vicinanza, presunta vicinanza o vicinanza reale al governo, è stata scelta una linea durissima nei suoi confronti proprio dalla stampa, senza possibilità neanche di riabilitarsi poi agli occhi dell'opinione pubblica. Giustamente i musicisti avevano il diritto di lamentarsi, ma la professionalità, l'eventuale bravura della direttrice Venezia è stata totalmente smantellata da un'opinione pubblica che, sono convinto, fosse stata una direttrice donna di un'altra parte politica, sarebbe solo che elogiata. Credo che anche il professore credo che sia di questa o simile opinione. Sì, no, assolutamente. E che diciamo, delle maestranze possono permettersi per un anno intero diciamo, di bullizzare, come giustamente ha detto il maestro Venezzi, appunto un professionista, e che a un certo punto lei venga licenziata perché una volta ha criticato dopo un anno queste persone, dopo che il fatto che poi, che fra l'altro hanno detto che dove lei adesso si impegna di più, al Teatro Colón di Buenos Aires, è un teatro di provincia, sono di provincia assolutamente loro. Il Teatro Colón è uno dei più grandi teatri del Sud America, ci sono stato di recente, quindi dovrebbero, diciamo, veramente vergognarsi di quel che dico. Il problema è che c'è dietro una gestione e una prepotenza della sinistra attraverso sindacati, ma poi attraverso tante strutture culturali. Questo andrebbe messo a fuoco oggi, cioè a partire dalle università, dalla scuola, e chi non è dentro è fuori e va tenuto fuori, ecco, perché non deve a un certo punto cambiare le cose dentro. Quindi è un grosso lavoro che da questo punto di vista andrebbe fatto, e forse da questo punto di vista il governo deve porre più attenzione a questa questione, anche se mi rendo conto che è difficile. Il caso francese che vorrei citare perché è emblematico, Bolloré, che è stato attaccato duramente perché Bolloré è un personaggio e sta tra l'altro tenendo insieme editoria e mass media, un po' come da noi fa su tutt'altro versante naturalmente l'RCS Media Group, e sta
tentato di orientarlo in un, diciamo a destra, e immediatamente appena lui ha voluto cambiare il direttore della casa editrice Grasset, tutti gli intellettuali sono scesi, hanno scritto, firmato petizioni, se ne vogliono andare, eccetera. Poi secondo me non se ne andranno, però la questione è quella, cioè se appena uno cerca di toccare quella che è il monopolio della sinistra sulle strutture, sulle istituzioni culturali, apriti cielo. Esattamente, ma qui professore, ecco, ritorno sul tema, più che altro per una mia curiosità, ma questa egemonia culturale progressista comunque della sinistra ha bisogno, ecco, in questo caso secondo lei è più un tentativo di riequilibrio o veramente una nuova forma di contronarrazione? Probabilmente questo laboratorio anche di conflitto culturale che si sta delineando non è che forse riguarda un po' tutta l'Europa, non è solo un caso francese e figuriamoci, anche in Italia, lo abbiamo appena detto, pure qui lo sappiamo di questa egemonia culturale, infatti forse anche il governo dovrebbe essere qui un po' più battagliero, forse. Ma quando Vance è venuto e ha parlato a Monaco di Baviera, ha detto le cose non solo sacrosante, ma importanti, e cioè che l'Europa rischiava di perdere il rapporto con la propria cultura. In che senso? Nel senso che l'egemonia della sinistra in Italia, ma in parte anche in Francia, un po' meno in altri paesi, in Germania un po' meno per la verità, è una cosa che dura, per quel che riguarda l'Italia, dal 45 in poi. C'è stata tranne la televisione, in cui la Democrazia Cristiana ebbe un ruolo, ma altrimenti è stato tutto preso dalla e anche forse concesso alla sinistra. Quindi è una storia molto lunga. Qual è la diversità? È che pian piano però diciamo la cultura non di sinistra, che pure aveva i suoi riferimenti importanti, pian piano un po' è stata scalzata, ma un po' ha anche mollato, e oggi dal punto di vista proprio direi culturale, ma persino spirituale, l'Europa non ha più una sua identità, che non sia quella appunto che in maniera propagandistica, ideologica, è imposta dalla sinistra, con un paradosso che io vorrei dire. La sinistra culturalmente, oggi culturalmente la sinistra è morta, cioè tutta la cultura di stampo marxista e collegati della sinistra è morta. Sono come le stelle fisse che continuano a brillare, però mantengono il potere, e quindi nelle università, nelle scuole, nei mass media mantengono il potere. Questo è il punto vero. Esatto, e poi dicevamo anche, stavamo spiegando che il clima è anche polarizzato, anche per questi discorsi d'odio, e Matteo abbiamo visto delle scene che veramente presentano una innegabile potenza evocativa, perché tra 25 aprile e l'altro attentato a Trump, insomma. Esatto, abbiamo visto episodi che avremmo preferito mai poter commentare. Uno, un ennesimo attentato al presidente degli Stati Uniti, e l'altro purtroppo con i radicali e con il proprio segretario dei radicali, che è stato picchiato, e addirittura c'erano tanti giornali e commentatori politici che quasi se la sono presa con chi poi è stato picchiato. Perché? Perché ha provocato, quindi facciamo sempre i soliti due pesi e due misure, ma il paradosso che troviamo in questi ultimi anni, soprattutto, qual è? La sinistra che tanto si era lamentata dei cattivoni Meloni, Salvini e tutti gli altri che parlavano assolutamente di una destra molto, molto autoritaria. Ecco, invece troviamo una sinistra che, oltre ad alimentare e a vivere su questo clima d'odio, lo sponsorizza, lo fa addirittura prendere piede tra i giovani, perché anche il linguaggio, che sicuramente il professore lo saprà meglio di me su questo, però il linguaggio anche che utilizzano è importante, perché dal linguaggio poi si arriva a propagandare certi pensieri molto, molto negativi per i giovani e per i cittadini anche più, ovviamente, più maturi, che a volte può succedere, si lasciano anche loro ingabbiare da questa ideologia e da questo modo di comunicare. Troviamo, tra l'altro,
una sinistra che negli Stati Uniti propagandava pace e amore, anche in Europa, perché ovviamente purtroppo in tanti copiano direttamente quello che avviene negli Stati Uniti senza avere un pensiero critico. Ecco, professore, cosa possiamo fare secondo lei? Cosa possiamo fare sia noi come ovviamente professionisti, ma anche chi nella vita di tutti i giorni si trova a subire violenze, si spera, solo verbali, ecco. Ma intanto facendo sentire anche la propria voce, certo. Si tratta di operare a più gradi, a più livelli. Intanto, ecco, io credo accettando ed essendo forse più coraggiosi in una certa battaglia culturale contro questa posizione della sinistra che, ripeto, è ormai culturalmente povera e quindi tende a diventare violenta anche perché in definitiva è un po' disperata culturalmente. Quindi su questo in battaglie come appunto quella della Venezia, eccetera, forse essere un po' più duri, un po' più aggressivi. Poi, per esempio, io faccio un'altra questione, la butto così, cioè insomma interrogativi, ma c'è un finanziamento pubblico dei giornali oltre che delle istituzioni culturali, che naturalmente è sempre servito guardiamo solo a che cosa è successo con il cinema. È servito insomma a garantire delle zone di influenza e di potere da parte della sinistra. Beh, rimettiamolo in discussione, si è rimesso in discussione il finanziamento pubblico ai partiti, per quel che è, mettiamo in discussione anche questo, soprattutto come principio e soprattutto quindi secondo quali criteri dare questo finanziamento a giornali e a istituzioni culturali. Ecco, ragionare anche su questo terreno. Poi naturalmente Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. renderci conto che è una battaglia con gli strumenti che abbiamo noi e con i tempi e i modi che abbiamo noi, ma anche quella lì è una battaglia sacrosanta, cioè se non si accetta di sfidare l'attuale pensiero unico e il suo sistema di potere su questo terreno, poi non resta altro che lamentarsi, ma non è sufficiente lamentarsi. Grazie professore per questo che ci ha detto, grazie Matteo per tutti gli spunti, tutte le idee. Effettivamente notiamo che poi chi prova a discostarsi da questa narrazione dominante che si consolida viene marginalizzato, delegittimato, e anche poi i casi americani, francesi, oltre ai nostri casi italiani, dimostrano che comunque si mantiene questa giusta tensione tra egemonia culturale e pluralismo. Io volevo anche ricordare quello che diceva un liberale come Luigi Einaudi, che non le lotte, non le discussioni devono impaurire, ma è proprio la concordia, quella concordia ignava, quella unanimità di consensi che appunto spegne il legittimo dibattito, il legittimo pluralismo che ci deve essere una democrazia. Quindi grazie ancora al professor Massimo De Angelis, grazie ancora a Matteo De Sio, speriamo di riavervi presto, e professore anche perché ci deve raccontare proprio del suo viaggio nelle Americhe, in America Latina, e anche poi, piccolo spoiler, anticipazione, del suo prossimo testo, vero? Grazie, sì, volentieri, quando volete voi. Radio Libertà è una radio che a me piace molto proprio perché effettivamente il nome corrisponde alla cosa, quindi grazie. Grazie professore, grazie Matteo, grazie ancora. Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. A te la linea, Pier Vittorio. Grazie Natalia, grazie ancora poi al professore che ha speso queste parole di ringraziamento e anche di elogio per la nostra radio, che effettivamente cerca di essere sempre libera e ovviamente vuole che poi voi siate liberi di intervenire, di mandare appunto i vostri messaggi, e infatti vedo che siete tornati proprio sul tema anche di Vigevano. Per esempio c'è scritto Luciana da Muggiò, e allora ecco questo qui. Vittorio, finché gli islamici non firmano l'intesa formale con lo Stato italiano, articolo 8
della Costituzione, nessun islamico deve infiltrarsi nelle nostre amministrazioni. E poi vedo anche il messaggio di Daniel. Buongiorno Radio Libertà. Il caso Vigevano è stato per molti, ma anche per me, veramente sconcertante. Volevo chiedervi se ci sia stato un provvedimento disciplinare alla lista di Vigevano. Grazie. E allora rispondo appunto a questi vostri messaggi, anche poi riprendendo lo spunto proprio della mancata intesa formale con lo Stato italiano, e su questo era intervenuta la stessa Silvia Sardone, vi ricordate? Ecco, vi mostro questo reel con la spiegazione: senza un'intesa con lo Stato italiano alle comunità islamiche non va concesso nulla. Non dimentichiamoci che poi molte delle tradizioni musulmane sono inconciliabili con i nostri valori, a partire proprio dal rispetto delle donne, e questa è appunto la spiegazione. E riguardo poi invece la sanzione, una sanzione disciplinare per chi di quella sezione ha deciso addirittura di candidare, di metterla in lista, beh, bisogna anche dire che la prima sanzione secondo me è stata politica, con la sconfessione e il rinnegamento di questa linea. E invece, siccome prima ve lo avevo anticipato, ecco questo sul regime di Teheran, ora Trump che punta appunto a logorare il regime degli Ayatollah, e questo per pagina 12 di Libero di ieri, magari appunto chi è abbonato già l'aveva visto ieri, ripeto, argomento che ancora possiamo riprendere visto che è ancora d'attualità, e quindi su questa strategia attendista da parte di Trump, un Trump che è senza fretta e che quindi è una novità spiazzante per tutti, perché invece prima sembrava che volesse puntare subito all'incasso e giocasse proprio per mettere fretta agli Ayatollah. E gli iraniani, abituati a trattare con amministrazioni che cambiano ogni 4 anni, assetate di risultati rapidi, si trovano appunto un interlocutore stranamente paziente. Di sicuro più di un mese fa. La scommessa non è priva di rischi. Se Teheran resistesse oltre le previsioni, la pressione interna, quella dell'opinione pubblica americana, questa pressione interna su Trump crescerebbe. Ma il tycoon sembra essere riuscito per ora nel trasformare la guerra in un fattore di logoramento asimmetrico per Teheran. Quindi niente bombardamenti, ma strangolamento economico lento e implacabile. E su Trump, prima avete visto, no, vi ho letto la dichiarazione shock, la sparata proprio di Rosy Bindi, ve la recupero qui, vedete, anche semplicemente prendendo la rassegna, i risultati di Google, ma avevamo letto proprio dal Tempo Rosy Bindi shock, che appunto aveva dichiarato, che fatto intendere che alcuni attentati vengono realizzati e altri invece no. Qui vedete anche Open, il Tempo appunto sulla sparata complottista, quello che stavamo leggendo prima. Io penso che uno come lui può ricorrere a qualunque cosa. Ma chiedo a te, Natalia, perché ho visto che probabilmente ci hanno già raggiunto entrambi i nostri ospiti, che è vero, chiedo conferma sia a Francesco D'Aiala, giornalista Radio Rai Francesco D'Aiala, sia a Matteo De Sio. Ci sentite? Sì, perfettamente. Buongiorno Pier, e buongiorno al nostro ospite. Grazie a Francesco D'Aiala, grazie per averci raggiunto, veramente un onore, grazie a te Matteo De Sio. E allora, Francesco D'Aiala, Francesco, veniamo subito da te proprio per questa tua ultima fatica letteraria, il tuo secondo romanzo, e abbiamo detto appunto Villa Solitudo, ci siamo già prima soffermati sul fatto che comunque già è stato dato ampio risalto, no, a questo tuo romanzo, perché per esempio Robinson del 19 aprile a pagina 17 riportava proprio questo articolo, analisi di Leonetta Bentivoglio, sul clima di Finis Austria, appunto il periodo storico, la cornice storica in cui è ambientato questo tuo ultimo romanzo, e poi anche il programma Fahrenheit di Rai Radio 3, programma del 15 aprile, potete recuperare proprio da Rai Play. E allora Francesco, dicevo subito da te, entriamo in medias res, perché con la prima domanda volevo subito chiederti cosa ha ispirato questo tuo romanzo, e soprattutto è vero, come anche è stato già scritto, che effettivamente è non solo il ricordo della protagonista, ma c'è tutto un intrecciarsi tra presente e passato che dialogano sullo sfondo poi della grande storia, perché effettivamente i fatti che poi tu racconti riguardano il periodo delle 2 guerre mondiali e anche poi la dissoluzione di quel mondo, e quindi questa Finis Austria. Sì.
Sì, io ho voluto diciamo, raccontare questo pezzo di storia, cioè la Mitteleuropa che alla fine che è stata una cosa importantissima, che ha mandato avanti uno stile importantissimo per centinaia di anni, e poi a un certo punto per gli ultimi 30 anni della sua vita poi è scomparsa completamente e dopo è finita dimenticata molta parte dietro la cortina di ferro dopo la seconda guerra mondiale. Per cui questo mi è interessato moltissimo questa cosa, e siccome c'è un pezzo della mia famiglia che stavano tra Trieste e Vienna, e allora ho voluto ritirare fuori le loro storie e raccontando attraverso le loro storie la storia di tutto quel periodo. E questo, insomma. Ecco, e dicevamo appunto in riferimento a questo periodo questo periodo storico studente della Finis Austria. Vengo da te, Matteo, perché effettivamente prima dicevamo ci ricorda questa dissoluzione di un mondo che sembrava comunque storicamente, no, incardinato in una struttura, quella dell'impero austro-ungarico, dell'impero asburgico, ci ricorda quella dissoluzione. Grande impero multietnico, attenzione, esatto. Dunque non era nella pubblicistica italiana, diciamo, l'Austria diventa sempre l'oppressore, il nemico, e lo è per tutte le guerre di indipendenza e per la prima guerra mondiale. Però in realtà era anche un posto molto più avanzato di quello che era l'Italia in quel momento. Dunque, esatto. Sì, proprio perché è così multinazionale, multietnico. E allora dicevamo appunto in questo romanzo, che poi trasforma anche una casa in una sorta di archivio vivente, Matteo, questo romanzo ci ha fatto pensare ad un parallelismo, cioè la fine di un mondo che sembrava veramente che potesse essere inossidabile, incrollabile, e la fine del mondo globale, di quell'ordine che stavamo vivendo ancora sotto l'amministrazione Biden, e che invece questo secondo mandato di Trump sta quasi picconando. Esatto, perché come diceva anche il nostro ospite, parliamo di imperi che stavano tenendo il controllo dell'Europa e del mondo alla fine, grazie ai loro domini territoriali, ai loro domini coloniali anche in Africa e in altre parti del mondo. Parliamo di imperi multietnici, sia l'impero austro-ungarico, ma anche quello prussiano, ma anche quello ottomano, che finiscono con la prima guerra mondiale. Abbiamo quasi un colpo di coda della fine di quel mondo, poi con la seconda guerra mondiale, purtroppo un colpo di coda che ovviamente non avremmo voluto commentare, ma troviamo anche a descrivere anche nel libro. Ad esempio, vi sono delle parti in cui si parla di un Freud che è un ebreo cocainomane, quindi parliamo anche di un antisemitismo che stava già crescendo all'epoca, come Zola con il caso Dreyfus, e non sono quindi eventi che nascono per caso. La fine di vari ordini mondiali non succede mai per caso, e quindi noi pensavamo anche a questo parallelismo magari scontato, ma giusto per avere un'idea che bisogna sempre tenere alta la guardia, ecco. Sì. No, pensiamo, oltre agli insulti a Freud, c'era anche l'episodio di Mahler, che viene nominato musicista di cappella dell'imperatore, ma con la condizione che deve diventare cattolico, lui che è ebreo. E lui si lamenta di questo, perché dice: ma sì, va bene, ci divento, però il prezzo è alto, ecco, insomma. E questo dunque questo antisemitismo che in Europa in realtà già galleggiava, e poi dopo diventano gli ebrei colpevoli, soprattutto in Germania, della sconfitta della prima guerra mondiale, insomma. Addirittura, insomma, questo è una cosa, cioè dare la colpa a chi non c'entra, insomma, è stata poi una grande tecnica di lotta politica di lì in poi, insomma, soprattutto da parte dei totalitarismi. Ecco, e in una delle recensioni poi che è stata pubblicata appunto sul tuo testo, Francesco, si
si riporta giustamente un riflesso inquieto. Quindi la villa che dà il titolo al romanzo, Villa Solitudine, non è soltanto un luogo fisico, ma una vera e propria entità narrativa, scrive Diletta Molinelli. E poi ovviamente anche il peso di ogni frase, la lingua limpida e controllata che rivela una tensione costante verso l'essenzialità. Non vi è un compiacimento stilistico, ma piuttosto una ricerca di precisione che ricorda per certi aspetti certa tradizione novecentesca italiana, attenta al peso specifico di ogni frase. E allora commentiamo questo, appunto, la tua precisione, il tuo unitore lessicale linguistico, ma anche la precisione storica, perché immagino poi tutto il lavoro che hai dovuto, quasi per riprendere anche quell'espressione di Elsa Morante, per riprendere la grande storia, la piccola storia di questo personaggio che poi è appunto una ascendente della tua famiglia, ma che si confronta poi con tutti i grandissimi personaggi storici più famosi di quel periodo. Sì. E lì è stato questo, cioè vedere, io avevo le lettere, questa gente si scriveva continuamente, questo anche nel mio primo libro, sono andato, ho attinto alle lettere, cioè per descrivere dei personaggi, volevo che capisse, che trovassi delle cose, degli stessi personaggi descritti dai loro contemporanei. E allora che li avevano conosciuti, li avevano sentiti parlare, li avevano sentiti ragionare, al di là della parola scritta. E allora questo mi è servito molto per dare un carattere molto netto al libro e ai suoi protagonisti. Infatti non è una protagonista, ce n'è una più importante, ma sono 7-8 in realtà, insomma, che si agitano in questo lasso di tempo, insomma, di questi 50 anni, 60 anni che sono la vita di questa mia bisnonna poi di fatto. Esatto, e vengo anche da te, Matteo, perché prima stavamo giustamente anche ripercorrendo le matrici dell'antisemitismo, le origini poi alla fine di una minaccia che si sta riproponendo, si ripropone quasi ciclicamente. E sono questi anni raccontati nel romanzo, anni oscurantismi, gli anni del nazismo, del fascismo, ricordiamoci anche l'Anschluss, l'annessione proprio dell'Austria di Hitler che era nato l'impero solo la cittadinanza tedesca prima poi di diventare appunto cancelliere del Reich. E dicevamo, Matteo, abbiamo sempre questa paura di minacce che ovviamente si ripropongono, si ripresentano. Tu credi che poi il romanzo ci dia una lezione, probabilmente anche delle possibilità di capire questi pericoli e di muoversi in tempo per evitare che si possano riproporre nella loro drammaticità? Tra l'altro mi viene anche da aggiungere, questo poi è una domanda che rigiro al nostro ospite, perché alla fine è la sua opinione quella che ci interessa veramente sapere. Veniamo comunque da anni, tra l'altro quelli della fine degli imperi, in cui vi è, prima della prima guerra mondiale, un positivismo, una sensazione, una filosofia di vita in cui si pensava di essere al meglio delle proprie potenzialità umane e scientifiche, in cui si pensava che in quel momento la società europea fosse all'apice e tutti gli altri territori, tutti gli altri continenti fossero semplicemente una versione ridotta. Quindi parliamo di una sensazione che anche adesso possiamo rivedere quando si parla di tecnologia, una ricerca esasperata nell'affermare che o si viva nel mondo migliore possibile o peggiore possibile, poi a seconda di chi, del commentatore politico che si ascolta. Ecco, vorremmo sapere quindi dal nostro ospite se si rivede ora attualmente in una situazione di questo tipo, oppure anche altri spunti che sono sempre graditi. A me quello che mi viene da pensare adesso con una presidenza come quella di Donald Trump, che voglio dire sembra più un giocatore di poker nel saloon che un uomo che faccia politica estera, però in realtà sembrerebbe pericolosissimo, voglio dire. In realtà fino adesso ancora c'è soprattutto il grande bersaglio che è l'Europa,
che di tutti i continenti, quella che ha raggiunto, dopo guerre sanguinosissime di cui abbiamo appena parlato, ha raggiunto un livello di civiltà e l'idea che la guerra non sia proprio una via breve per continuare la politica, come diceva von Clausewitz. E allora questa è la cosa che mi lascia esterrefatto, cioè che in realtà poi gratta gratta in un attimo si torna invece da parte di due grandi imperi che si stanno scontrando, ovvero sia quello americano con tutti i suoi pregi e difetti e quello cinese con tutti i suoi pregi e difetti, che sinceramente stanno cercando a colpi di cose economiche e di scoperte tecnologiche, soprattutto sull'intelligenza artificiale, di indebolire ulteriormente l'Europa, che apparentemente è l'unica che ce l'ha fatta a raggiungere uno status quo di idea di pace, di idea di convivenza e di accoglienza dell'altro. E questo, devo dire, fa abbastanza paura. E infatti, per concludere, ecco, questa nostra conversazione, chiedo appunto a te, Francesco, tu che hai ambientato un romanzo nella Mitteleuropa, in quel mondo che, come poi dicevi, finito nella cortina di ferro dall'altra parte, no? Sotto la dittatura, comunque nell'orbita della dittatura sovietica, forse probabilmente anche l'Europa, per affrontare queste sfide del futuro, deve recuperare anche coscienza della sua grandezza, della sua storia, di quello, soprattutto di quel patrimonio di valori che l'hanno resa grande nel mondo. Ma soprattutto cercare di non andare avanti da soli, cioè è chiaro che un paese europeo, tutti i paesi europei che sono tutti importanti abbastanza, la Germania per dei versi, l'Inghilterra anche se sta fuori ma vuole rientrare, la Francia naturalmente che ha un grande cuore europeo, l'Italia che è uno dei membri fondatori, e bisogna a un certo punto federarla questa Europa, bisogna crederci più che dirlo, di andare avanti e di essere coesi nei confronti di altri che sono veramente imperi, anche geograficamente. Quando uno pensa alla Cina o pensa agli Stati Uniti, non stiamo parlando di un paese come l'Italia, la Germania, stiamo parlando di continenti, e dunque continenti che si muovono con la forza dei continenti. Pensiamo all'India, voglio dire, che è un continente gigantesco, voglio dire, e che si prepara a affacciarsi sul mondo, forse non tanto con tanta bontà. Anche loro vorranno a un certo punto da questo tavolo avere qualche cosa, insomma. E dunque bisogna farsi trovare preparati, ecco. Questa è la cosa importante. Assolutamente sì, e allora grazie ancora a Francesco Dagliala, ricordiamo Francesco Dagliala, giornalista Radio Rai, per questo ritratto di una signora mitteleuropea con il suo romanzo Villa Solitudo, appunto le vicende di questo romanzo sulla tua bisnonna Giulia, paziente di Freud e vicina a Klimt e ai Mann. Grazie ancora Francesco, allora speriamo poi di ritrovarti presto, perché sicuramente ci saranno altre novità, no, legate al libro, e anche ovviamente poi ci terremo aggiornati su quelli che saranno i tuoi prossimi convegni di presentazione del libro. Sì, grazie a voi. Grazie a te Francesco, e allora grazie anche a Matteo, in chiusura, ecco, per questi ultimi minuti, perché vedo che sono già le 9:22 e ci resta pochissimo prima della chiusura. Allora volevo sentire un po' un tuo commento anche sulle ultime mosse, le strategie di Trump, perché abbiamo commentato prima questo rialzo dei dazi, poi abbiamo anche recuperato quello che ci diceva Dragoni sulla strategia attendista in Iran, in Medio Oriente, e insomma la domanda è proprio questa: secondo te Matteo riuscirà poi a reggere Trump la pressione del fronte interno? Perché Trump deve tutelare e far valere gli interessi anche di un'America nei confronti di un Iran che si vuole dotare dell'arma nucleare, ma Trump è l'esponente di una libera democrazia e quindi poi deve rispondere agli elettori e non sa poi se effettivamente potrà far continuare il suo lavoro a quello che potrebbe essere un successore Vance o comunque un esponente repubblicano, e c'ha questa spada di Damocle che incombe delle elezioni di midterm. Quindi secondo te questa sua strategia paziente adesso di attesa nei confronti degli Ayatollah può funzionare, o effettivamente poi si teme che un fronte interno possa cedere, l'opinione pubblica americana dica no, basta, quando lui ha fatto anche intendere che vorrebbe anche aumentare la stretta su Cuba, aprire quell'altro fronte, o meglio a questo punto chiuderlo anche?
Esatto, direi tra l'altro su Cuba proprio chiuderlo perché la narrazione è quella ovviamente che solo con Donald Trump ci sia stato l'embargo, quando in realtà è storia. Tutti i presidenti degli Stati Uniti hanno, chi più chi meno, adottato misure restrittive proprio per un paese socialista vicino alle loro coste. Parliamo di un Donald Trump che secondo me, ecco, deve risolvere perlomeno una di queste situazioni in fretta, comunque entro le midterm, proprio da mostrare come il risultato politico e anche ovviamente elettorale ha una base che tra l'altro in questo momento è un po' contraddittoria, perché da una parte giustamente vogliono continuare a proiettare la potenza americana nel mondo, però dall'altra vorrebbero essere un po' isolazionisti, come tra l'altro si pensava con questo nuovo secondo mandato. Quindi vedremo cosa ci riserverà il futuro. Sono pronto a commentarlo con voi lunedì su Radio Libertà, ma anche con Pier Vittorio in rassegna stampa. Un piacere. Grazie Matteo, allora veramente ti seguiamo lunedì mattina, sempre per il programma Te la rido io l'America. Grazie ancora Matteo, sempre un piacere averti con noi, e io volevo poi lasciarvi, perché vedo sono le 9:25, abbiamo finito il nostro tempo, ricordandovi anche il convegno che si è tenuto in ricordo di Guglielmo Negri proprio alla Camera l'altro giorno, quindi questo giovedì, in cui hanno partecipato anche Gianni Letta, Gianfranco Fini, Lamberto Dini, Luciano Violante. Ce ne occuperemo perché poi moderato dal consigliere Luigi Tirelli questo evento, e avremo tanti poi racconti, aneddoti anche a proposito della Lega, che alla fine si può definire veramente l'unico grande partito rimasto dalla Prima Repubblica e tuttora continua ad avere questa sua grande storia da raccontare e tante sfide ovviamente da affrontare, tante vittorie da raggiungere anche adesso, dopo ormai quasi più di 40 anni. E allora grazie a tutti voi che ci avete seguito, buona continuazione qui su Radio Libertà, buon weekend, siate sempre liberi, forti e senza paura. Grazie ancora!